Si cunta e si ricunta, canta una città di la Sicilia, c'era un re e una regina che avevano 5 maravigliosi e beggi figli femmini. Li più grandi erano graziosi, ma non avevano niente di chi spartire con Pissichi, la figlia più nica, che aveva una spirlucenti e limpia bigizza che non si poteva descrivere con parole umane e non si ne trovavano di giusti manco per poterla lodare. Sta figlia d'uomo era così bella che la gente la chiamava Afroditi e ci facevano puro sacrifici. Venuto a sapere di la fama di Pissichi e di zocco si diceva sopra alla sua grande bellezza, la dia Afroditi si gelusiava assai. Annorvata e cardaciata di la raggia, chi già che era riconosciuta proprio come la dia di la bellezza, decisi di vendicarsi di la bella carusa, addomandando all'Iddio Eros d'aiutarla in tallo suo giacchiccio. E giù avessi dovuto farla innamorare di un uomo lario, moscioso e di nugia importanza ed essere così cummicchiata di vergogna per sta relazioni. Ma l'Iddio Eros sbagliò la mira e con la sua freccia colpiù lo suo stesso peti. A così, al loco di farla innamorare di un uomo lario e privo d'ogni valore, il stesso si innamorò dispiratamente. Namenci la famiglia di Pissichi ci voleva trovare marito e allora la portarono in tanna divina venturi, che ci consigliò di lasciare la carusa sopra allo pico di una timpa e aspettare che venissi pigliata di lo vento Zefiro, che avevi cura di consegnarla allo futuro marito. Giovento Zefiro era proprio lo dio Cupido, che s'arrobava a Pissichi e si la portava a moccioni di sua madre Afroditi in tallo suo palazzo d'oro e d'argento, senza però spalisare a Pissichi la sua identità. Infatti Pissichi credeva di essere la sposa di un uomo e di essere sovrumano lario e crudili, già chi mai poteva vedere lo suo aspetto. Infatti si incontrava qui giù solo di notte e all'oscuro. Lo Dio a tale scopo la vedeva e ci faceva l'amore solo la notte, ma la rendeva felice e contenta, dandoci ogni beni, ricchezza e servitù allo resto di lo giorno.